Non mi scherzo male, e viva, e viva il carnevale, cantiamo, variamo il carnevale. Brava! Elisabetta Calabotti, che vi dirà l'alfabeto di carnevale. Questo è l'alfabeto di carnevale. A come amicchio, B come bambino, C come corri E non chievo il carnevale. Dico nella scuola, ecco le vite le più domani nascerò. C'è tanta gente, accaduncemente, mi dimente a me, M. Mascherone, M. M. Minona, M. Mascherone, M. M. La zona che in quale racionato sarà, o che finza bella, chi per cucinare, con questa grande festa di vita di felicità e riconosciuto a te il sorriso di una quarantena che stasera parlano anche della festa. Tu vorrei non fare, se non faccio il lavoro e a tornando il momento, tento di parlare tutte le parole tra il campione e gli altri figli di me. Bravo! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.